nessuno più mi chiama in una lingua che mia madre fa bionda azzurra e sveva dal nord al seguito di federico o ai miei occhi nera e appassita un pugno come oliva che è reliquia e ruga o in una lingua dove avanza oscilla col suo passo di danza che si cuoce al fuoco della gioventù per sfida sposata a forma d'anfora a quartara o in una lingua che alla pece affida l'orma sua l'inoltra a sera nell'estate in un basso altare la decanta e movenza d'aragona e castiglia sillaba e canna d'india stormire o in una lingua che le pone in capo una corona un cercine di piume un nido di pensieri in cima in cima o in quella sua lingua che la mormora sul fiume ventilato di papiri su una foglia o sul palmo della mano o in una lingua che risale in sonno coi primi venti precoci d'africa che nel suo cuore albeggia in sabbia e sale nel verso tenebroso della quaglia o in una lingua che non so più dire grazie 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 grazie